Aiutami a trasformare questo comune in un'azienda, vorrei impegnarmi tu quotidianamente per questa nostra città, la nostra città, la città che dobbiamo vivere, dobbiamo riportare la questione sociale al centro dell'attenzione e al centro della gente, dobbiamo crescere e continuare a crescere senza per questo fare passi indietro. Favara ha bisogno dell'esperienza, Favara ha bisogno della competenza, Favara ha bisogno di uomini e donne che conoscono la macchina amministrativa, Favara cresce se votate Angelo Messinese. Favara è cuore, la mia casa, la mia famiglia, esperienza e capacità, conoscenza, saper fare per amministrare la nostra città. Come vedo Favara, Favara ha colori.